il piano della sanità veneta per fronteggiare l'emergenza. Il governatore Zaia concentrare tutte le risorse sulle terapie intensive in vista del picco, oltre il quale salta la sostenibilità del sistema sanitario. Il racconto di un farmacista che preferisce rimanere anonimo per tutelare il suo posto di lavoro e che denuncia come non si lavori con le opportune precauzioni. Messaggio di ringraziamento ai camici bianchi da parte di Monsignor Francesco Moraglia, presidente della Conferenza Episcopale Triveneta della CEI. Ne usciremo e sarà gran parte per merito vostro. Save, Ertre, Triveneto Sicurezza e organizzazioni sindacali hanno finalizzato l'accordo di cassa integrazione straordinaria in via Prudenziale a tutela degli oltre 1000 dipendenti. Feste di compleanno e una grigliata all'aperto, continua l'attività di monitoraggio del territorio da parte dei carabinieri per controllare che i cittadini rispettino le prescrizioni. L'iniziativa di un gruppo di imprenditori di Densi per vincere la battaglia, creato un gruppo social per raccogliere informazioni da fonti ufficiali, richieste di aiuto e molto altro. Andrà tutto bene, slogan e striscioni colorati si vedono dai balconi, dove tra mascherine, antivirus e l'arrivo della cicogna si guarda uniti a un domani di speranza. Bentrovati telespettatori di Antenna 3 Nord-Est per l'edizione veneziana dei nostri telegiornali. Ci sono i nuovi dati aggiornati in tempo reale sul contagio da coronavirus in Veneto, 1673 i contagi. A questo siamo arrivati, questo ci dice l'ultimo bollettino ufficiale della Regione del Veneto diramato poco fa. 1673, quindi 78 casi in più rispetto alla precedente comunicazione delle 7:30 di questa mattina. A crescere maggiormente il cluster di Verona con 29 casi, Treviso 11, Venezia 8 casi in più, Vicenza 2 casi, Belluno siamo a 7 casi in più rispetto alla precedente comunicazione. Per quanto concerne i decessi siamo a 50 decessi, stando appunto all'ultimo bollettino ufficiale, 108 i ricoverati in terapia intensiva che quindi hanno bisogno di particolari cure. Questo quindi il punto di questa sera. Nel frattempo, nella giornata di oggi, il governatore Zaia ha dichiarato lo stop a interventi chirurgici non urgenti, visite ed esami negli ospedali veneti, in tutti gli ospedali veneti. La Regione si prepara quindi al peggio, ci stiamo preparando per l'appunto al peggio, dice Zaia, dobbiamo dare la precedenza su tutto ai letti di terapia intensiva. Sentiamolo. Sospensione con effetto immediato di tutta l'attività chirurgica programmata, dopo vi do il testo, programmata per la quale è previsto il ricovero in terapia intensiva post-operatoria, ad eccezione ovviamente degli interventi indifferibili. Vuol dire che si vanno in sala operatoria solo con le urgenze, malati oncologici che sono alla fine del loro percorso chemioterapico o radioterapico e quindi sono pronti per essere operati. Ci si sta preparando al peggio, il piano Marshall della sanità veneta è pronto. Il governatore Zaia, nell'ormai quotidiano punto stampa di aggiornamento sull'andamento dell'epidemia, è chiaro, bisogna concentrare tutte le risorse sulle terapie intensive degli ospedali in vista del picco oltre il quale salta la sostenibilità del sistema sanitario. Il tema non è la capacità di operare, chiarisce Zaia, ma di occupare un letto in terapia intensiva. Quindi, salve ovviamente le urgenze, stop agli interventi chirurgici, alle visite specialistiche ambulatoriali, chiusi URP e CUP, prenotazioni da ora solo via telefono o internet, farmaci ospedalieri distribuiti nelle farmacie, sospesa l'attività del Dipartimento Prevenzione salvo urgenze ed attività vaccinali. Noi stiamo lavorando sul fronte delle terapie intensive, abbiamo i nostri 494 posti più altri, insomma ragionevolmente consideriamo di arrivare a 700. Stiamo attendendo una prima fornitura, noi abbiamo già comprato macchine per conto nostro finché ci siamo riusciti, dopodiché stiamo attendendo un arrivo di 90 più 12, sono 102 macchine che ho concordato a livello nazionale nella distribuzione nazionale, ne attendiamo almeno altre 100 e più macchine riusciamo a portare a casa, più postazioni riusciamo a garantire.
C'è una grande difficoltà di approvvigionarsi sul mercato di attrezzature e macchinari per i letti di terapia intensiva. La regione, continua Zaia, sta negoziando forniture in mezzo mondo. Siamo attrezzati al peggio, vi ricordo che l'algoritmo ci dice che per i posti base di terapia intensiva, con questa curva, se i cittadini non stanno a casa, non controllano e non rispettano le regole, e se non c'è una flessione della curva, io mi auguro che ci sia, se questo non accade, noi verso 28-26 marzo, secondo il modello, andiamo all'esaurimento dei posti base di terapia intensiva. A quel punto entrano in campo i 150 accessori e poi speriamo di averne attivati altri. Intanto è arrivato anche il messaggio di ringraziamento del patriarca Francesco Moraglia a tutti i camici bianchi. Un giorno sarà bello poter essere insieme e dire come società, anche come società, un grazie collettivo per quello che voi state facendo giorno dopo giorno. Ne usciremo fuori da questo dramma per il nostro Paese, un momento veramente difficile della sua storia. Lo dovremo soprattutto a voi. È un messaggio carico di gratitudine e commozione, certamente tra i più belli ed intensi del suo apostolato in Laguna, quello che il patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia, ha voluto rivolgere, anche in veste di presidente della Conferenza Episcopale Triveneta della CEI, ai camici bianchi della sanità, in questo momento così delicato. Ho sentito il bisogno di scrivervi sia perché siete nei telegiornali come persone sovraesposte in questo momento, sia per l'immagine di quella vostra collega crollata sulla tastiera del computer esausta dopo ore e ore di lavoro. State dando una testimonianza commovente che va al di là di ogni dedizione professionale. Siete coinvolti, siete in prima linea, siete a contatto quotidiano con il rischio. Un appello forte e chiaro arriva anche dal patriarca per comandare i corretti comportamenti di tutti noi. Noi siamo impotenti, possiamo aiutarvi semplicemente rimanendo a casa e limitando le situazioni di contagio. Sentitemi di dire un abbraccio e una carezza che milioni di italiani vorrebbero potervi dare e vi danno col cuore. Grazie, grazie. E domenica 15 Monsignor Francesco Moraglia celebrerà ancora a porte chiuse la Santa Messa della terza domenica di Quaresima alle 11 dal Duomo di San Lorenzo a Mestre, messa che le telecamere delle nostre emittenti di Antenna 3 e Rete Veneta porteranno ancora una volta in diretta nelle case di tutti i fedeli. Intanto prosegue la raccolta fondi per sostenere il Veneto che lotta contro il coronavirus. Vedete gli estremi sullo schermo, è stato attivato un conto corrente della Regione per convogliare le tante offerte di aiuto che stanno arrivando al sistema sanitario veneto, con precedenza ovviamente agli acquisti per le terapie intensive. Questa mattina nella sede di Confindustria, Save, Aertre, Triveneto, Sicurezza e organizzazioni sindacali hanno finalizzato l'accordo di cassa integrazione straordinaria a tutela degli oltre 1000 dipendenti delle 3 società. È stata richiesta in via prudenziale per 12 mesi con possibilità di rientro anticipato in un quadro quanto mai auspicabile di veloce ripresa dell'operatività agli scali di Venezia e Treviso, e sarà attivato da lunedì 16 marzo. L'aggravarsi della crisi determinata dalla diffusione del coronavirus ha portato alla sospensione della maggior parte dei collegamenti del sistema aeroportuale Venezia-Treviso. Il decreto del Ministero dei Trasporti del 12 marzo, in un'ottica di razionalizzazione del trasporto aeronazionale e di contenimento dell'emergenza sanitaria, ha incluso il Canova tra gli scali chiusi fino al 25 di marzo, il Canova di Treviso. E ancora la cronaca sindacale, ancora l'economia, perché l'emergenza non è soltanto sanitaria. La Fincantieri chiude gli stabilimenti per 2 settimane. Le maestranze sono così in ferie forzate. La decisione è stata presa dal colosso della cantieristica nell'impossibilità di garantire condizioni minime di sicurezza previste dall'Istituto Superiore di Sanità per l'arginamento del contagio. Già da oggi, venerdì 13 marzo, l'85%
95% dei lavoratori del cantiere di Fincantieri a Porto Marghera ha aderito allo sciopero di 8 ore proclamato a causa proprio dell'emergenza. L'adesione, secondo le fonti sindacali, ha riguardato i dipendenti ma anche le imprese in subappalto. La decisione aziendale di chiudere gli stabilimenti costringendo i dipendenti alle ferie forzate è stata però criticata sempre dai sindacati, che invece hanno chiesto la cassa integrazione. E ora il racconto di un farmacista che preferisce rimanere anonimo per tutelare il suo posto di lavoro e che denuncia come non si lavori con le opportune precauzioni. Noi ci sentiamo poco tutelati principalmente perché non sono disponibili nessun tipo di mezzo di protezione, che sia la mascherina piuttosto che il gel, che sono praticamente introvabili, adesso li troviamo a fatica. Abbiamo ordinato delle strutture di plexiglass a protezione del bancone che ancora non sono arrivate, le stiamo aspettando. Per quanto cerchiamo di far mantenere le distanze di sicurezza, comunque i pazienti, molti sono anziani, non sentono, cercano di avvicinarsi al bancone, tirano l'orecchio, vengono vicini. Molti entrano anche se dovrebbero stare a casa per semplice bisogno di compagnia, perché non possono fare nient'altro e non abbiamo modo di difenderci in nessun modo. Appunto, le mascherine sappiamo che non ci sono, sappiamo che non arrivano e non ci possiamo fare nulla, e lo capiamo, non ci sono neanche per gli ospedali. Raggiunto al telefono, un farmacista in forma anonima ha espresso la sua preoccupazione perché non si sente tutelato. Ha parlato a nome anche di altri colleghi, proprio loro che devono vendere farmaci spesso essenziali. Una proposta ci sarebbe, ma non si può attuare. Esiste un metodo a difesa nostra che si può fare, è una cosa prevista nel turno e che dovremmo essere autorizzati a fare a livello centrale, ovvero operare a battenti chiusi. La serranda rimane giù, c'è una sicurezza tra noi e il paziente può semplicemente suonare il campanello e noi gli diamo tutto quello di cui ha bisogno, stando però riparati all'interno della farmacia, mentre il paziente attende fuori. Questa cosa noi non la possiamo fare a meno che non siamo autorizzati a livello centrale, perché compiamo un reato nel momento in cui tiriamo giù la serranda, perché è interruzione in pubblico servizio. Ne abbiamo parlato con l'ordine, sono arrivate anche diverse circolari dall'ordine dei farmacisti a tutti gli iscritti, che ci informano che stanno facendo tutto il possibile, hanno mandato molte richieste alla Regione piuttosto che al Ministero della Salute e non vengono assolutamente ascoltati, non ricevono nessun tipo di risposta. Chiedono di essere convocati al tavolo per parlare dei problemi, non vengono contattati e non siamo considerati. Ci hanno proprio mandato una circolare dicendo: ci dispiace, non siamo considerati, non sappiamo come procedere. Un messaggio poi è rivolto anche ai cittadini. Noi non vogliamo far mancare il servizio della cittadinanza, ci mancherebbe, ma bisogna che la cittadinanza di prima persona capisca che si viene in farmacia per l'urgenza del farmaco, non si viene in farmacia a comprare la crema o a comprare quello che ci passa per la testa giusto per avere l'autorizzazione a uscire di casa. In questo momento bisogna stare a casa e bisogna che le farmacie e i farmacisti possano operare in sicurezza, perché nel caso un solo dipendente della farmacia risulti positivo al coronavirus, la farmacia viene chiusa per 15 giorni e poi la persona che vive nel paesino deve prendere la macchina e farsi magari 10-15 km per andare alla farmacia più vicina. Nel momento in cui anche quella chiude e cominciano a chiudere tutte le farmacie, restano chiuse 15 giorni, il servizio si interrompe. So per certo che nel veneziano ci sono già almeno una, lo so direttamente, farmacia che è stata chiusa per questo motivo, e ho sentito voci di altre, ma di queste non posso ovviamente dire perché sono voci, ma di una ho contatti diretti con i dipendenti. E a proposito di questo appello, un appello attualissimo, perché un farmacista di Martellago risulta ricoverato in terapia intensiva a Mestre perché positivo al Covid-19, ora è scattata la profilassi per tutti i suoi contatti. Positivo al Covid-19 si trova ricoverato intubato in terapia intensiva un farmacista di Martellago con l'ULSS, che si sarebbe già messo in contatto sia con i suoi collaboratori sia con i parenti più stretti. Già iniziata la ricerca dei pazienti che in farmacia hanno avuto contatti con il medico, con la farmacia in questione che risulta chiusa da un paio di giorni. Dal bollettino dell'azienda Zero, da ieri aumentano in modo preoccupante i pazienti ricoverati in terapia intensiva. Secondo i dati forniti alle 17:30 del pomeriggio, dai 39 pazienti ricoverati a Mestre, ben 13 si trovano in terapia intensiva. Al Civile di Venezia 5 le persone in terapia intensiva e 9 a Milano, sempre in terapia intensiva. A Dolo sono in incremento le persone positive ricoverate e c'è stata la necessità di ricoverare anche un paziente non trasportabile in terapia intensiva a Chioggia.
Non risultano casi provenienti dal territorio della ULSS 4 del Veneto orientale, che ha attivato a Jesolo alcuni posti di terapia intensiva e subintensiva dedicati. Di lavoro e di sicurezza ha parlato poco fa il sottosegretario all'economia Pierpaolo Baretta con il nostro vice direttore Ferdinando Avarino e ci ha aggiornato sulla situazione perché è atteso nelle prossime ore un nuovo decreto proprio su questo tema, ma sentiamo Baretta. I posti di lavoro che devono restare aperti anche per i beni essenziali dovranno attrezzarsi per fare il più possibile il lavoro a distanza. Ovviamente questo sarà possibile solo per alcune fasce di dipendenti, amministrativi, eccetera, ma è una pratica da consigliare molto anche agli enti locali perché mantiene produttività e salvaguarda questo elemento fondamentale che è il non contatto come prima regola. In secondo luogo bisogna poi che nei posti di lavoro ci siano dei controlli e anche l'organizzazione del lavoro ne deve trarre delle conseguenze. Detto questo, noi stiamo lavorando ad un decreto che nelle prossime ore verrà deciso e definito, dove prevediamo un intervento molto robusto a sostegno della sanità, che ha un'emergenza straordinaria, certo. E quindi bisognerà dare risorse alla sanità sia per macchinari e sia per il personale. E poi pensiamo a interventi a favore delle imprese e dei lavoratori, estendendo la cassa integrazione guadagni a tutti i settori produttivi, anche a quelli che oggi non ce l'hanno. Penso ad esempio al settore del turismo e alberghiero, molto importante nei nostri territori, che non gode di cassa integrazione. Oggi con il provvedimento che stiamo per prendere prevediamo che anche questi settori possano utilizzarla per evitare i licenziamenti in una situazione che è davvero drammatica. E poi pensiamo alla sospensione dei pagamenti, lunedì c'è l'IVA, poi ci sono i mutui, quindi un intervento abbastanza generalizzato che dia un ristoro di liquidità alle imprese e anche alle famiglie in maniera tale da transitare questa situazione molto difficile, tant'è che siamo arrivati a mettere in campo 25 miliardi di sostegno all'economia. Queste le parole del sottosegretario Baretta. Proprio in questi secondi è arrivata la conferma dal MEF, dal Ministero. Scadenza fisco 16 marzo sarà spostata. I termini relativi ai versamenti previsti al 16 marzo saranno differiti con una norma nel decreto legge di prossima adozione. Quindi la conferma anche da parte del Ministero. Sempre sull'emergenza coronavirus è iniziata di buon mattino con gli addetti e gli operatori di Veritas la sanificazione di alcuni luoghi di Venezia. Qui siamo sul Gran Viale al Lido e le strade principali dell'isola, da via Sandrogallo, lungomare Marconi, passata al Setaccio, da una pulizia molto accurata. La stessa procedura dovrà essere ripetuta in contemporanea anche sulle altre isole dell'estuario, Pellestrina e Sant'Erasmo, e anche su quelle non interessate dalla viabilità automobilistica come Murano e Burano. Continua intanto l'attività di monitoraggio del territorio da parte dei carabinieri per controllare che i cittadini rispettino le regole. Quasi 50 denunce nell'ambito dei controlli per verificare che i cittadini si attengano alle regole. Nello specifico il nucleo natanti ha denunciato 2 bengalesi di 41 e 44 anni perché continuavano a tenere aperta una pizzeria da sport nel sestiere di San Marco. Stesso provvedimento per 5 persone trovate in fondamentalizza Fusina, fuori dalle loro case senza rispettare le distanze e senza avere un motivo preciso. Denuncia anche nel Miranese, dove i carabinieri di Martellago hanno sorpreso 2 albanesi pregiudicati di 39 e 28 anni seduti ai tavolini esterni del bar del Parco Laghetti. 4 ragazzi di 20 anni sono stati invece denunciati a Noale perché si erano riuniti per una grigliata tra amici.
3 studenti universitari, anche loro ventenni, sono stati trovati fuori casa senza motivo a Mirano, così come un 25enne moldavo pregiudicato residente a Spinea. Stessi provvedimenti presi anche dai carabinieri di San Donà di Piave, che hanno sorpreso verso l'una di notte un 45enne che girava per Pramaggiore senza saperne giustificare il motivo, e così una 36enne alla guida della propria auto con la figlia 16enne che avrebbe cercato di inventare scuse fantasiose. Ancora, i carabinieri di Chioggia hanno denunciato 27 persone trovate senza giustificato motivo in comuni differenti da quelli di residenza o comunque fuori dal proprio domicilio. 4 in particolare sono stati sorpresi in un'abitazione di Cavarzere a festeggiare un compleanno. Slogan e striscioni si vedono un po' in tutta la provincia di Venezia. Andrà tutto bene il refrain. Andrà tutto bene. È la frase simbolo di questo delicato momento della nostra vita. Poche parole per una scrittura infantile ma rassicurante, come il cuoricino centrale, e forte, come i colori dell'arcobaleno che a mezzaluna avvolgono lo slogan divenuto il fiore di ogni balcone, terrazza, casa, giardino, strada. Diciamo che di come stanno parlando la televisione, i cronisti, sembra che le cose cominciano a migliorare in giro, anche se qui in Veneto abbiamo un numero di persone non indifferenti messi male. Dalle vie deserte di Martellago fino alla vicina Trivignano il messaggio è lo stesso: campeggia a colori decisi e irruenti da un primo piano di questo stabile, rompendo la bramosia delle notizie che si rincorrono veloci e dove dalle vetrine dei negozi il contenuto dei cartelli ci richiama al nostro senso etico, sociale, civico e morale, insomma al non essere più degli incoscienti. Esatto, speriamo che si ricominci presto, perché è molto critica in questo momento. Con la vita che va avanti e come le gemme di questo mandorlo sboccia impetuosa anche con l'arrivo della cicogna, che con l'azzurro delle sue ciocche rammenta la gioia arrivata. La speranza coesa si nutre anche del lavoro che, dove si può, prosegue come investimento dell'oggi. Si lavora? Si lavora sempre, tutti i giorni, finché si può. Stiamo allestendo una nuova gelateria, bar gelateria, che aprirà a breve, speriamo, virus permettendo. E di virus dal punto di vista sanitario si parlerà questa sera dalle 20 in poi. Ospite in studio il professore Giorgio Palù, professore di microbiologia all'Università di Padova. Adesso per noi ci sono le previsioni del tempo. Grazie per l'attenzione, buon proseguimento di serata. Bentrovati al meteo. Una perturbazione raggiunge il nostro territorio, ma sarà solamente di passaggio nella giornata di sabato 14 marzo. Vediamo la situazione nel dettaglio. Sul Veneto sin dal mattino il cielo risulterà molto nuvoloso e coperto, dapprima fenomeni deboli e sparsi, poi via via più diffusi sulla nostra regione. Generale miglioramento entro la nottata. Temperature minime tra 3 e 7 gradi, valori massimi compresi invece tra 10 e 15 gradi all'incirca. E sarà instabile anche sul Friuli Venezia Giulia, con cielo grigio e piovaschi un po' dappertutto, anche in questo caso in esaurimento entro la notte. Temperature minime tra 5 e 8 gradi, massime oscillanti invece tra i 13 e i 15 gradi. Uno sguardo infine alla situazione del Trentino Alto Adige, anche qui sarà identica con instabilità diffusa e piogge un po' dappertutto. Temperature minime sui 4 gradi, massime invece fino a 12 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci al prossimo aggiornamento.